Siamo andando all'antimina di Brimstone e mi siedono tutte le tette Corriamo Velocemente Siamo nel festival del cinema di Venezia Questo è il secondo giorno Perchè ieri abbiamo dimenticato la telecamera a Kappa Cioè a Kappa e Nubel Però siamo alla E siamo qui per fare delle Meme da un minuto Agli attori e anche alcuni registi E comunque molto contente Ragazzi Ragazzi non ho parole, capite? Sì Oggi sarò ancora meglio Oggi sarò ancora meglio E per farmi vedere Yeah Sparks a movie in three words Struggle between classes Least favorite color Pierce Do you have any tattoos? I do In your business Ok Ok No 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 Non mi è che Non ho frangorlato un botto Cioè stiamo frangorlando veramente un sacco Senza vergogna Proprio senza vergogna Entrano Entrano gli attori Perché considerate che gli attori entrano da lì? Ok Lo vedete? E quindi quando entrano da quella porta, accorterebbero questo altro Oh ragazzi, c'è un spranco! No, no, ve lo giuro, è veramente sighissimo Cioè che tu, mentre stai magari mangiando un panino, apre la porta e giù giù Se dovessi cambiare tipo corpo con un'altra persona, che sarebbe? Eh beh, vuol dire, ok Oh my god, uh, bang bang into the room Oh, I love that song There you go, that's good So embarrassing Name 3 animals beginning with the level C Uh, camel, uh, a, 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 a chameleon and a, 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 a cat Yes, meow Ragazzi, poi non potete vedere quante zanzare ci sono Mi sto veramente nervosendo Cioè, ho le gambe praticamente gonfie perché sono tutte tutte le zanzare Non so come fare Poi c'è questa qua sulla faccia Che di notte mi pizzica sempre Perché mi ha pizzicato di notte, quindi credo che si ricordi Non lo so, raga Dici nome, cognome Per vedere che però scacco vengo da Roma Ah, Federica Ho 21 anni e nella vita vorrei fare la sua star Ma chi si crede di essere? Chi ti credi di essere? Federica, Federica Boom bitch Boom bitch Grazie mille That was amazing, thank you so much Thank you Thank you Thank you Thank you very much All right, thank you Grazie mille Ciao, ciao Ciao, ciao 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 Ciao